Questo antico testo biblico, ispirato a poemi d'amore egiziani e mesopotamici, rappresenta un dialogo profondo tra l'amato e l'amata, trasfigurando l'amore umano in una dimensione divina. Il Cantico dei Cantici, attribuito a Salomone o Solomone, è un poema sublime che descrive l'amore umano come riflesso dell'amore di Dio. Rabbi Akiva lo considerava il santo dei santi della Bibbia, evidenziandone l'importanza spirituale. Il testo, datato tra il X e il III secolo a.C., celebra un amore forte come la morte, un amore di elezione e scelta che trascende il semplice erotismo per abbracciare la sfera spirituale. Il finale del Cantico, con il suo continuo desiderio e ricerca dell'amato, simboleggia la storia della salvezza, cioè l'amore divino che è sempre presente ma spesso invisibile. Questo amore, celebrato nel Cantico, è un riflesso dell'alleanza tra Dio e l'umanità, mistero, che va oltre le parole e si esprime attraverso la poesia. Questa è una presentazione di Don Francesco Giosuè Voltaggio, biblista, professore di archeologia e sacro scrittore. Cantico dei Cantici di Re Salomone. Mi baci con i baci della sua bocca. Sì, migliore del vino è il tuo amore. Inebrianti sono i tuoi profumi per la fragranza. L'aroma che si spande è il tuo nome. Per questo le ragazze di te si innamorano. Trascinami con te, corriamo. Mi introduca al re nelle sue stanze. Gioiremo, ci rallegreremo. Ricorderemo il tuo amore più del vino. Ha ragione, di te ci si innamora. Bruna sono, ma bella, o figli di Gerusalemme, come le tende di Kedar, come le cortine di Solomone. Non state a guardare se sono bruna, perché sono di abbronzato. I figli di mia madre si sono svegliati con me. Mi hanno messo a guardia delle vigne. La mia vigna, la mia, non ho custodita. Dimmi, con amore dell'anima mia, dove vai a pascolare le gregge? Dove le fai riposare il greggio? Perché io non debba vagare dietro le gregge dei tuoi compagni? Se non lo sai tu, bellissima tra le donne, segui le ordine del gregge e pascola le tue caprette presso gli accampamenti dei pastori. Alla pulena del cocchio del faraone io ti assomiglio, amica mia. Belle sono le tue guance fra gli orecchini. Il tuo collo, tre fili di perle. Faremo per te orecchini d'oro con grani d'argento. Mentre il re è sul divano, il mio nardo è forte il suo profumo. L'amato mio è per me un sacchetto di mirra. Passa la notte tra i miei segni. L'amato mio è per me un miracolo di cielo, nelle vigne di Engadi. Quanto sei bella, amata mia, quanto sei bella! Gli occhi tuoi sono colombe. Come sei bella, amato mio, quanto prezioso è la verde il nostro letto. Di cielo sono le travi della nostra casa. Dici presto il nostro soffitto.
dovete darmi con un giro tra i rovi. Così l'amica mia tra le ragazze, come me tra gli alberi del bosco, così l'amato mio tra i giovani, alla sua ombra desiderata risiedo, e dolce il suo frutto al palato. Mi entro molto nella cella del vino, e il suo residuo su di me è amore. Sostenetevi con focaccia d'uva passa, e rinfrescatevi con mele, perché io sono malata d'amore. La sua sinistra è sotto il mio capo, e la sua destra mi abbraccia. Io vi scongiuro, figli di Gerusalemme, per le gazzelle o per le cerve dei campi, non destate, non scuotete dal sonno l'amore finché non lo desideri. Una voce, amato mio, eccolo, viene saltando per i monti, balzando per le colline. L'amato mio somiglia a una gazzella o ad un cerbiatto. Eccolo, egli sta dietro il nostro muro. Guarda dalla finestra, spia dall'inferriate. Ora l'amato mio mi prende a dirmi: alzati, amica mia, bella, vieni presto, perché ecco l'inverno è passato. È cessata la pioggia, se n'è andata, i fiori sono apparsi nei campi, il tempo del canto è tornato e la voce della tortora ancora si fa sentire nella nostra campagna. Il fico sta maturando i primi frutti e le viti in fiore spandono profumi. Alzati, amica mia, mia bella, vieni presto. O mia colomba, che stai nelle fenditure della roccia, nei nascondigli dei dirupi, mostrami il tuo viso. Fammi sentire la tua voce, perché la tua voce è soave, il tuo viso è incantevole. Prendeteci le volpi piccoline che devastano le vigne, le nostre vigne sono in fiore. Il mio amato è mio, e io sono sua, e mi pasco a tre giri. Prima che spiri la mezza del giorno e si accumino le ombre, ritorna, amato mio, simile a te, a un ciambatto. Io vi scongiuro, figli di Gerusalemme, per le gazzelle o per le cerve dei campi, non destate, non scuotete dal sonno l'amore, finché non lo desideri. Chi sta salendo dal deserto con una colonna di fumo, esalando profumo di mirra e di incenso, ed ogni polvere di mercanti. Ecco la lettiga di Solomone. 60 uomini prodi le stanno intorno, tra i più valorosi di Israele. Tutti sanno maneggiare la spada, esperti nella guerra. Ognuno porta la spada al fianco contro il tempo della morte.
tu sei bella, gli occhi tuoi sono colombe dietro il tuo velo, le tue chiome sono legge di capre che scendono dal monte Galate, i tuoi denti come un greggio di pecore tosate che risalgono dal bagno. Tutti hanno gemelli, nessuno di loro è senza figli. Come nastro di porpora le tue labbra, la tua bocca è piena di fascino, come spicchio di melagrana la tua tempia, dietro il tuo velo. Il tuo collo è come la torre di Davide costruita a strati. Mille scudi mi sono appesi, tutte le armature di eroi. I tuoi seni sono ancora i cerriati, gemelli di una gazzella che pascolano tra i giri. Prima che spieghi la mezza del giorno e si allunghino le ombre, me ne andrò sul monte della Mirra e sul collo dell'incenso. Tutta bella sei tu, amata mia, e il tempo mi è difetto. Vieni dal Libano, sposa, vieni dal Libano, vieni. Scendi dalla vetta della Mara, dalla cima del Senio e dell'Ermon, dalle spelonche dei leoni, dai monti dei leopardi. Tu mi hai rapito il cuore, sorella mia, mia sposa. Tu mi hai rapito il cuore con un solo tuo sguardo, con una perla sola della tua collana. Quanto è soltanto, sorella mia, mia sposa, quanto più vibrante del vino il tuo amore e il profumo dei tuoi unguenti più violastri. Le tue labbra stillano nettare sposa, c'è miele e latte sapore fornito. E il profumo delle tue vesti è come quello del Libano. Giardino chiuso sei, sorella mia, mia sposa, sorgente chiusa, fontana sigillata. I tuoi germogli sono un paradiso di melograno, come i frutti più squisiti, alberi di cipro e nardo, nardo e zafferano, cannelle e cinnamomo, con ogni specie di anima e di incenso, mirra e alba, con tutti gli aromi migliori. Fontana, che irrora i giardini, potto d'acqua vive, che sgorgano dal Libano. Alzati, vento del Meridione, vieni, vento del Meridione, soffia nel mio giardino, si effonda nei suoi aromi, venga l'amato mio nel suo giardino e ne mangi frutti squisiti. Mangiate, amici, bevete, inebriatevi d'amore. Mi sono addormentata, ma bene il mio cuore. Un rumore, una voce, la voce del mio amato che bussa. Aprimi, sorella mia, mia amica, mia colomba, mio tutto, perché il mio caro è madre giada, i miei riccioli di gocce intorno. Mi sono tolta la veste, come indossarla di nuovo? Mi sono lavato i piedi, come sporcarli di nuovo? L'amato mio ha introdotto la mano nella fessura e le mie visci si mettono per lui. Mi sono alzato, carino a mia madre, e mia mano stringeva una mirra, fluiva mirra per la mia vita sulla maniglia di chiavistello.
Ho aperto allora la batteria, l'anatomo se n'è andato e la scomparsa. Io venni bene per la sua scomparsa, l'ho cercato, ma non l'ho trovato, l'ho chiamato, ma non mi ha risposto. Mi hanno incontrato le guardie che fanno la nonna in città, mi hanno percossa, mi hanno ferita, mi hanno tolto il mantello le guardie della luna. Io vi scongiuro, figli di Gerusalemme, se trovate il matto mio, che cosa vi racconterete? Che sono malato d'amore. Che cosa hai il tuo amato più di ogni altro? Tu che sei bellissima tra le donne, che cosa hai il tuo amato più di ogni altro? Perché così ci scongiuri? L'amato mio è bianco e vermiglio, riconoscibile fra una miriade. Il suo campo è oro puro. I suoi riccioli sono grappoli di panna, neri come il coro. I suoi occhi sono come colonne, sono scelte d'acqua. I suoi denti si bagnano nel latte, si posano sui bordi. Le sue guance sono come aiuole di balsamo, dove crescono piante aromatiche. Le sue labbra sono gigli che stillano fuori la mirra. Le sue mani sono anelli d'oro incastonati di gemme di Tarsis. Il suo ventre è tutto d'avorio, tempestato di gaggi. Le sue gambe corone d'alabastro posate su basi d'oro. Il suo aspetto è quello del Libano, magnifico come i cieli. Dolcetto è il suo palato, egli è tutto, delizie. Questo è l'amato mio, questo è l'amico mio, o figlio di Gerusalemme. Dove è andato il mio amato? Tu che sei bellissima fra le donne, dove ha diretto i suoi passi il tuo amato? Perché lo cerchiamo con te? L'amato mio è sceso nel suo giardino tra le aiuole di balsamo a pascolare nei giardini e a cogliere i gigli. Io sono del mio amato, il mio amato è mio. E gli pascolo tra i gigli. Tu sei bella, amica mia, come la città di Tirso, incantevole come Gerusalemme, terribile come un vestito di guerra. Distogli da me i tuoi occhi, perché mi sconvolgono. Le tue chiome sono come un gregge di cava che scendono dal galante, i tuoi denti come un gregge di pietra che risalgono dal bagno. Tutti hanno gemelli, nessuna di loro è senza figli. Come spicchio di melagrana la tua tempia dietro il tuo velo. Siano pure 60 le mogli del re, 80 le concubine, innumerevoli le ragazze, ma l'unica è la mia colonna, il mio tutto, unica per sua madre, la preferita di colei che l'ha generata. La vedi nel giovane, la vicola beata. Le regine, le concubine, accorgono di lei. Chi è costei che sorge come la uova, bella come la luna, fulgida come il sole, terribile come un vessillo di guerra?
nel giardino dei noci, io sono scesa per vedere i germogli del valle e osservare se la vite metteva gemme e melograre un fiore. Senza che me ne accorgessi, il desiderio mi ha posto sul cocchio del principe, del mio popolo. Salirò sulla palma, coglierò i grappoli di latte. Siano per me i tuoi semi come grappoli d'uva e il tuo respiro come profumo di mele. Il tuo palato è come vino squisito che scorre morbidamente verso di me, al capo, e fluisce sulle labbra verso i denti. Io sono del mio amato e il suo desiderio verso di me. Vieni, amato mio, andiamo nei campi. Passiamo la notte nei villaggi. Di buon mattino andremo nelle vigne. Vedremo se c'è moglie la vite, se le gemme si schiudono, se fioriscono i melograni. Io là ti darò il mio cuore. Mandano un profumo alle nostre porte. C'è una specie di frutti squisiti, freschi e secchi. Amore mio, le ho conservate per te. Io vi scongiuro, figli di Gerusalemme, non destate
ma scuotete dal sonno l'amore finché non lo desideri. Chi sta salendo dal deserto appoggiata al suo amato, sotto il velo del segnato, da dove ti concepì tua madre, da dove ti concepì colei che ti ha partorito. Mettimi come un sigillo sul tuo cuore, come un sigillo sul tuo braccio, perché forte come la morte e l'amore, tenace come il regno dei morti e la passione, le sue vampe sono vampe di fuoco, una fiamma divina. Le grandi acque non possono spegnere l'amore, dei fiumi t'avvolgono. Se uno desse tutte le ricchezze della tua casa in cambio d'amore, non ne avrebbe che disprezzo. Una sorella piccola piano e ancora non segni. Che faremo per la nostra sorella nel giorno in cui si parlerà di lei? Se fosse un muro, le costruiremo sopra una merlatura d'argento. Se fosse una porta, la rafforzeremo con tavole di cielo. Io sono un muro e i miei segni sono come torri, così io sono i suoi occhi, come colei che procura pace. Solomone aveva una vigna a Balamon. Egli affidò la vigna ai custodi. Ciascuno gli doveva portare con il suo frutto 1000 pezzi d'argento. La mia vigna, proprio la mia, mi sta davanti. Tieni pure, Solomone, i 1000 pezzi d'argento e i 200 che custodi i tuoi frutti. I compagni che abiti nei giardini. Fuggi, amato mio, simile a gazzella o al cerbiatto, sopra i monti dei balsami. Come un giglio
il mio cuore alla primavera, Gerusalemme.